il polino rosso vedi? sta col faduto leva la testa, leva la testa, lei è bravo vai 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 bravo, basta lì dietro, bravo si, si, si si, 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 si nounce c'est mon�로 va si, ti, si, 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 si si, il poi si, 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 si et pi vole si si quорош vi Leva la testa, bravo, leva la testa Ali, leva la testa, pigialo, pigialo, pigialo sulla schiena, bravo, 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 bravo Ali, adesso occhio alla testa, dietro, dentro la testa, dentro la testa.